Stringiti a questo filo, che tengo teso, orizzontale, come stesso sangue ci possa legare. Oh sorella, tu vedi un'arma che ti punto? Mentre scivolo sulle ginocchia, tu parlami ancora. Un'altra, un'altra volta. Così sarei io la tua stampella. Sì, sei la mia stampella. Se non mi sostengo cado per terra. Ma è un appoggio non sicuro. E di te che mi fido. Che voglia di danzare. Grazie a tutti.